Una voce inconfondibile, non scalfita dal tempo, che ha regalato al numeroso pubblico presente una serata fatta di emozioni. Al Teatro Garden di Rende è stata Alice ad aprire la 22esima edizione della stagione prima fila organizzata dall'Associazione Culturale 900. Nel corso della serata l'artista ha portato sul palco una selezione dei suoi brani più celebri, alcune cover di grandi classici e la musica italiana, un vero e proprio viaggio attraverso la musica con interpretazioni intense e coinvolgenti. Per me è sempre un piacere poter avere un contatto con persone nuove, quindi adesso faremo insieme questo viaggio attraverso la musica e ho scelto un programma particolare, delle canzoni che credo siano particolarmente significative non solo per me, ma per tutti noi in questo momento particolare, diciamo, generale della vita sul pianeta. Atteso l'omaggio a tanti grandi artisti e fra questi anche Franco Battiato con cui ha collaborato a lungo. Quest'anno veramente ce l'abbiamo messa tutta con questo spettacolo che volevamo già da tantissimo tantissimo tempo, poi alla fine ci siamo riusciti e quindi abbiamo portato qui in scena del Teatro Garden di Rende Alice. Alice è come interprete di grandissimi cantautori italiani, dal mitico Franco Battiato a De Andrea, a Ivano Fossati, a chi ne ha più le mette, insomma, quindi veramente un nome di grandissimo profilo e siamo molto molto contenti perché insomma Primafile ormai si sta imponendo come una delle rassegne più importanti della Calabria, questo ci lusinga e ci onora in un panorama regionale importante. Grazie a tutti.